Vai! Che c'è bello cighi, eh? Però come non arrivo C'era già. Mi ha girato con freno a mano prima e quindi ha girato subito. E poi quando mi è venuto a fare manovra, ci avevo fatto 2 manovre. Un minuto a girare sopra come ho fatto detto, tirati i freni a mano. non so mettere se appoggiare, va benissimo. Perché mi ha detto frena già? È già rallentato, tu l'hai sono fa rallentato. Anche ha fatto molto ci premetivo. Posso stoppare, sì? Sì.